Perché taccia il rumor di mia catena, di lacrime, di speme, e di amor vivo, e di silenzio, che pietà mi affrena se di lei parlo, o di lei penso e scrivo. Tu sol mi ascolti, o solitario rivo, ove ogni notte amor seco mi mena, qui affido il pianto, e i miei danni descrivo, qui tutta verso del dolor, la piena. E narro come i grandi occhi ridenti, arselo d'immortarraggio il mio cuore, come la rosea bocca e rilucenti odorati capelli, ed il candore delle divine membra, e i cari accenti mi insegnarono al fin pianger d'amore. Grazie. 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 Grazie.